Bene ragazzi sono Marci e benvenuti in questo speciale specialone per i 20k che abbiamo registrato a Romics con gli altri è una challenge tipo strafiga e se volete altre challenge scrivete nei commenti hashtag MarciChallenge e lasciate tanti bei like, cerchiamo di arrivare a mille per questo speciale, bello Benvenuti ragazzi sono Marci e benvenuti in questo speciale 20k e come da voi richiesti su facebook facciamo un rischio al gusto insieme a... Ciao a tutti Ciao a tutti Ispottis Isievizio Marci Isievizio Marci Ciao a tutti ahahahahah Tanti conti qui Isieme a Powa Ok Eeeh Eheh ragazzi gli direi che Siamo giuro da giuro, a che gira? I giuri? Noo regalo non siamo psicologicamente pronto Allora quella viola che è erba marcia o frutti di bosco Buona fortuna ragazzi, è stato un piacere Mi sembra andata bene Beccato da me andata bene Frutti di bosco Che schifo Frutti di bosco Che pregio Minchia, sembra di masticare il prato Maffanculo E' buona Ma non è frutti di bosco la sua Si trova nel bosco ma è l'erba cazzo E' solo bosco Che schifo Senza frutti Vede non masticare Sati erba del prato Non so se la solidorenza mi ha ragazzo Il vino non vuole più però Io non giusto No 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 Asperga no no ti prego no 1,2,3 Vabbè la rega è limone Mettila dentro Che schifo Rimone Ma mettendo su All'era l'altra opzione E' limone Sì Che li vuole Allora avete Il terry potter Dove c'è il muco di troll E' la seconda volta che mangio questa gramella, oggi Il tu, è la risonfetti E' la seconda volta che becco, quella merda Io due volte Scalco la viscina o meno? No, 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 l'ho visto nel video di texter, rega, questo qui è morto quando ho preso, cos'è la coda? Oh, fatemi scegliere me per prima, scegliere No, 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 mi prego Oh, rega, non devo scegliere, no, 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 no troia una marcia di spike no porco profuma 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 tu tu se si spuda quant'è la mia buona mela verde ancora buona io bella non è che ti piacciono le tagliate no io sto volando capire ho le papille costative che mi guasti mela a me lo sapevo tagliate taglialo ti prego è la mia cosa è la mia ho sentito dopo il gusto ragazzi in teoria avrebbe perso per fight però ragazzi le arancioni sono due ma schifo le arancioni sono 5 per cacare se la rischiamo ria ma cacca facciamo metà le legamenti aspetta sei matto facciamo un morso un morse diamo 3 2 1 e io ho pezzo arancia no come no senza superenza non c'è proviamo di nuovo ste rosse zio pera zio pera zio pera zio pera zio pera power in party vai ali scegli la rossa aspetta ascella puzzolente o fragola no tutto tranne che c'è la cosa che c'è di aglio no no te prego no raga l'odore non ispira posso cambiare no cazzo io devo provare una che fa schifo prima un po oppure mangiala tutta sul corpo ho capito no cazzo raga l'ho beccata io fragola che schifo mi senti in bocchetta che schifo mandalo giù direttamente descrivi descrivi mandalo giù direttamente masticato amica io non so voi la mia è fragola ma io devo dimenticare proprio sfigato proprio sfigato che botta è questo mandalo giù non masticata d'oggi è una fila che mangia un merda che schifo fa questo i ragazzi siccome dobbiamo finirla sono due a testa due a te che sei matto no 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 ne puoi fare mai l'ho preso tutte e tre le ultime guarda facciamo le tue blu oh no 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 ąda senti che si è mi errà olasce � io Tu scrivo! Un desiderio merda avessato Mi fanno difendere Ho beccato due li poi di una grande idea E' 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 una grande idea Poi non avete potuto farmi questo Veramente non avete potuto farlo Tutto questo? Quelle che ho mangiato erano tutte buone Ma erano tutte schifose Io almeno due variate l'ho beccato Io tutte e tre Che culo C'è la polizia Quindi ragazzi per questo video è tutto Lasciate tanti bei like Un hashtag Marci Challenge Da fare con qualcuno Adesso non ci vediamo mai Ciao a tutti Iscriviti al mio canale Anche il mio bella Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti